Vai, vai, metti la quarta Vai, vai, metti la quarta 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 La mia pedana Vado a prendere il lele Vai, metti la quarta Vai, metti la quarta Sì, la terza dagliela ha convinta però E svuota un po' Prima di partire Perché ogni tanto Anch'io tutto il giorno sono accampato Ogni tanto gli do giù una svuotata Io sto lì Comunque guarda te Se no gira da parte Bene Bello Grande Se lo faccio anche un spazio Eh se lo fa lui Ah dai si fa Si fa perché arrivi già in posizione Se già in salita E' abbastanza accompagnato E' abbastanza accompagnato Sì Sì Fuanda Noi Quarta? Quarta addirittura! Ma che forse lo fa eh! Lo aspetti a braccia aperte! Vieni fratello! Ho preso il centro del bersaglio! Guarda la faccia del nero! Gas! Siamo da parte! Non siamo là! Se arriva qui che è così! Io pensavo che facciamo il trombo adesso! Non è! Vieni su di qua! Guarda la faccia! Vieni su così! Non posso lavorare! Non mi sento da moda! Non mi sento da moda! Non mi sento da moda! Prega ti e! Lavorato! Oh, la volatuller! Se gli fa vedere i video ancora fa lo credo a caccia! Guarda che fanno uno scontino! Toglio il tuo ruolo! Ti tolgo il saluto! Bella! La moto è già su! Bella! La moto è già su se stai su bene! Oh, fermo! Ehi, prendi lì! Ma che ria, Michele? Mi carino giusto!